Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Che schifo! Mio, quel cazzo ma è una vera lontina! Clippate, clippate, è assurdo! Oh ma raga, ma finalmente, ma dopo ore che lo chiediamo! Questa cosa è fantastica! Knock up with me, ma perchè non... non si fa live! Sono una culata contro mollo comunque! Che schifo... Gambling week ragazzi! Che è la settimana del gioco responsabile! E noi, per commemorare questa settimana, io e il mio team amici ludopatici Abbiamo deciso di buttare i nostri soldi per non farli giocare a voi! Dei geni, dei luminari, dei salvatori! Grazie Dega per i quattro mesi, bentornato! Sono qualche giorno insieme, l'accudisco, io compro pure una teca più grande! E niente, dopo cinque giorni che avevo preso quest'altra rana, mia madre torna in casa, va in corridoio e urla La rana! Ma che cazzo dici, ma si stava qua, no? Che cazzo era l'altra? Quella che era scomparso dopo cinque giorni, no? Diceva una zampa che era mezza monca, cioè mezza storta, infatti il video da V7 mi spiace un sacco Ma cos'è sta merda? Bannate Al! Dovete bannarmi Al adesso! Mod! Subito! Oh! Oh, cosa fa qua? Eh, se collecta, ma non siete stati abbastanza in silenzio chat, porco Dio! Eh, perché non posso entrare con due account diversi! Ma come cazzo faccio io? Oh, Dio merda, Dio merda, Dio MERDA! I capelli stolti con la mano Giurio che li ho lavati ieri sera, i miei capelli sono pulitissimi Oh, mi sono lavato domani Davvero? Senti Che puzza di cazzo Ma non è vero, mi sono lavate con il tuo sapone pure Raga, scherzavo, niente puzza di cazzo No, assolutamente no Cos'ha assurdo anche le orecchie Cos'hai fatta? Che c'è la punta Ma posso approfittare di te? No, non l'ho letta da cazzo La mia faccia ti buca I vieti cose nel contesto stracringio si è capito Io domani almeno tre quarti vi voglio vede I due più creativi gli regalo la sub Fede, io nei prossimi giorni faccio la live drama, racconto tutto Meglio che stai attento Meglio che stai attento, devo stare attento solo io Perché devo Dai insomma raga, vi mando un bacio Grazie gioco Minchia ma adesso mi voglio donare i soldi appena stacco Che rottura di coglioni che siete raga Batte, forte, sempre Sempre Pano di mollo pulsa due volte No Neanche lontanamente Ma come campo fro... Cioè... Vabbè Profughi Ho sbagliato Un campo... Un campo profughi Che se fosse... Vabbè No, stai zitta Non dire niente Tutto bene Tutto bene Tutto bene È un campo profughi, non è un campo profughi questo raga, fidatevi Sì Fabio zitta Sì Sì ma no Non l'ho mai seguito So chi è ma non l'ho mai seguito Un saluto a Pietro Storti ovviamente Appena lo becco per strada Porco di lui di una capocciata Che rimane nell'asfalto Dai Per due settimane Metti il muto un attimo Sto scherzando raga Aspetta, si gioca eh, si gioca Sto scherzando Le tue storie sono così eh? Sì, le mie storie sono così Ciao ragazzi Figa, si è lavata, sì, il profumo di... Sono lavata, grazie Sei legante Stai 10 metri lontano si sente il suo profumo È troppo elegante per Bologna Rubino avrebbe... Rubino avrebbe già concluso con la ragazza vicino Piccola combo Pastiglietta Per la gola Rinazzina Da pippare Grazie Vale Flexboy Per i 7 mesi Giorgia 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 Un applauso Piazza Verdi Per Giorgia Meloni Mi guardano male tutti sti comunisti Evviva Mi stanno guardando tutti male mo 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 Arrivano a pigliarmi a spadate con la bamba No Sto scherzando Sei dello staff? Eh? E dello sbafo? Sì, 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 sono dello staff qua Stiamo io... C'è ho amici Io e lui Sbafo Siamo tranquilli Stiamo facendo una diretta per pubblicizzare un po' Piazza Verzi Volete vedere un po' di gnocca vera? Dai, non così vicino Scusami, scusami Vabbè, le storie sono così, eh Le tue storie sono così, eh Sì, le mie storie sono così Ciao ragazzi No Cioè io gli pago Lui? Nato in Sicilia Abbandonato in Sicilia Io lo prendo Devi essere solo più che fortunato Capito? Dalla Sicilia fino a... Fino a Biella Fino a Biella Ma la smetti E poi da Biella a Bologna? Penso tu Ma quanti anni c'ha Mollo? Quattro più o meno Quattro anni? Mh Solo quattro mesi Voi che fate raga? Sprecate l'energia Oh Ma raga, ma siete su un po' Brava Eh ma c'ho il... Aspetta Ah ma c'è proprio un letto e basta Sì Oh Un quadratura Assurdo Ciao Un letto Oddio Ollege, that's Eh, esatto Ollege, capì? Ma che pensi? Ma io chiedo Io sono una persona Io sono un camaleontico Io sono una persona Io sono camaleontico Beh ma io lo chiedo perché se uno mi dice Non mi sei simpatica Ovvio che non ti fa piacere passare il tempo con noi No, non sei simpatica Senti abbastanza alla mano No Mi definirei così Sì, sì Dentro qua Dentro il teschio Non l'hai visto? Sì l'ho visto che fosse un teschio Ma non era ancora abbastanza spaventoso Questo è veramente spaventoso Questo è spaventosissimo Come fammi lecc... Cosa fammi leccare? Il cane è una cosa No ragazzi però non leccatevi adesso E questa posso accenderla vero? Eh no, non c'è ancora la pila L'ho presa oggi Ce l'hai comprata Per quanto uno possa star bene Per quanto uno possa star bene Non cambia niente Uno sta male e basta Io poi te lo racconto e dici Oh ma che stronzata No Ma in che senso E' vero Ma questi Sì E' prima Lo znamalo Ok Un po' Grazie.